Ancora adesso i tuoi occhi splendono, ma non lo sai che co ti aspetta ormai dalla vita. Qualcosa di indefinitivamente, sconvolgentemente, qualcosa di duro, crudele e che porterà una sofferenza così malata. Da non poterla più sopportare. Quello che vedo nei tuoi occhi è qualcosa di ineffabilmente soave, volente eroso più di me. Ma sai, quando poi tu vedi che ti spengono quella sigaretta su di te, tu non vuoi più, non ti conviene. Non ti conviene. Ciao.